Non c'è solo la malattia diretta, il Covid ha potenziato le patologie indotte da mancanza di movimento, reclusione forzata, ha amplificato alcune abitudini scorrette di vita. Anche se il Veneto rispetto ad altre regioni d'Italia mantiene parametri virtuosi, anche qui si è registrato però un incremento dei fumatori, 22% contro la media nazionale del 24,5%, sedentarietà al 14% contro il 30% del resto del bel paese. Diffondere e sottolineare la cultura della prevenzione in ogni ambito sociale è l'obiettivo del nuovo piano regionale di prevenzione Vivo Bene Veneto, che punta a contenere il diffondersi delle malattie croniche. Noi dobbiamo chiaramente mirare al superamento delle disuguaglianze, un esempio è anche il treno della salute che è partito e fa tappa in tutte le nostre stazioni, che ha proprio questo come obiettivo, e anche un approccio di genere, perché facciamo un esempio: oggi sappiamo che gli screening, soprattutto al femminile, se pensiamo siamo nel mese in rosa, ottobre in rosa, la prevenzione al tumore al seno è consolidata, oggi molto diffusa, alcuni screening al maschile invece oggi non sono così conosciuti e diffusi. Qual è il front office per avere anche un aiuto alla comunicazione e anche poter accedere ai servizi perché non rimanga una lettera così un po' morta? Allora, il medico curante è il front office principale e deve essere quello che indirizza il paziente che ha già delle condizioni di rischio, quello che ha già la pressione alta, quello che ha il colesterolo alto, quello che ha un sovrappeso. Però non è solo quello, perché non dobbiamo aspettare di ammalarci per cambiare e per evitare, quindi il front office è rappresentato da tutti, secondo noi il consiglio dell'operatore sanitario in qualsiasi contesto, anche quando andiamo a fare il prelievo, anche quando ci presentiamo per un'altra cosa, che sia la visita oculistica, che sia una cosa che non c'entra rispetto allo stile di vita. Quindi tutti gli operatori sanitari, il consiglio sanitario, il cosiddetto counseling è un LEA e quindi è un livello essenziale di assistenza e deve essere fatto sempre. Però poi ci sono tutti gli altri ambienti, abbiamo detto il datore di lavoro, perché anche al lavoro non è solo la sicurezza nella nostra mansione, ma è anche quando facciamo le pause, che non è il fumo, che non è il bere, che invece talvolta insomma, accompagnano lo stile di vita, ma anche la scuola, lo abbiamo detto, e poi la presa di coscienza di questo da parte di tutti quelli che progettano le case intorno a noi, che progettano e che lavorano intorno a noi.